Opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 10 luglio 2011. Eletti, amici cari, restate in me e non temete. Restate in me e siate colmi di viva speranza. Restate in me ed avrete la pace. Sposa cara, la mente dell'uomo è sempre piena di mille pensieri, lo è stata sempre, ma lo è in modo speciale in questo tempo. Mi dice amore infinito, opera con la tua sapienza su di noi. Veramente molti sono i problemi da risolvere in questo tempo, più che nel passato, e molto difficile è fare le scelte. Opera in noi, Santissimo, opera in noi e non lasciarci nella grande confusione. Sposa cara, vedo come l'uomo opera e conosco ogni vibrazione della sua anima, ogni palpito del cuore. Se il tempo è duro e difficile, occorre che ogni uomo non si illuda di risolvere da solo i propri problemi, affaticando la mente in mille pensieri. Serve, invece, confidare in me, pienamente, darmi tutta la fiducia e fare bene la mia volontà. Come vedi, in questi anni ho ripetuto con insistenza le stesse cose uomo di terra, affidati a me, Dio, a me che sono il tuo creatore, il salvatore, lo spirito d'amore, affidati a me per avere tutto. Perché ti preoccupi tanto? Affidati a me la tua vita, i tuoi problemi, i tuoi desideri, affidati a me ogni cosa ed io entrerò nei tuoi pensieri, entrerò nei tuoi desideri. Io, io, Gesù, curerò la tua vita, mi prenderò cura di te, piccolo uomo. Questo dico e ripeto con insistenza, sposa mia cara, proprio perché vedo che sono cresciute le difficoltà. Ho voluto una grande evoluzione per questo tempo sia di carattere scientifico che tecnologico. Perché ho voluto questo, secondo il tuo pensiero, sposa amata? Mi dici dolce Gesù, quello che tu vuoi, ciò che permetti, è sempre per amore, solo per amore, tu, Gesù, sei l'amore ed il tuo cuore è un oceano, sublime ed infinito, di questo sentimento. I tuoi doni non si contano, chi mai potrebbe farlo? L'uomo, però, spesso non li usa per fare bene la tua volontà, ma li usa per la disobbedienza al tuo volere. Ti chiedo di usare la tua misericordia per questa generazione stordita e confusa, i tuoi doni dovevano fare felice ogni uomo ed aiutarlo a trovare il tempo per l'adorazione continua al tuo cuore santissimo, ma così non è. Come piccolo bimbo, sommerso dai giocattoli, l'uomo moderno si è perso nei tuoi doni e si è confuso, tanto da non riuscire a fare la distinzione tra bene e male, tra male e bene. Sono molti, che chiamano male il bene e bene il male per la grande confusione, che hanno nella mente ed il gelo del cuore. Dolce amore, in tutta questa situazione vedo, sempre presente, l'artiglio del nemico infernale, che non riposa, ma cerca le anime per allontanarle da te, Gesù, unico bene, e nella grande confusione generale ottiene le più grandi vittorie. Dolce amore, venga presto il tempo nel quale il potere del nemico si è indebolito o addirittura distrutto. Sposa cara, sposa fedele, ascolta bene le mie parole e trasmettile al mondo. Questo è un tempo duro e difficile perché la ribellione è di molti, il mio nemico ha acquisito diritti perché la disobbedienza alle mie leggi è molto diffusa. Ripeti al mondo, ripeti ad ogni uomo, che le mie braccia sono spalancate, ognuno volga lo sguardo alla croce, alla mia croce guardi colui che si è lasciato inchiodare alla croce per amore. Ogni uomo guardi, rifletta e capisca la salvezza viene dalla mia croce, chi si rifugia tra le mie braccia, ardenti di amore, avrà salvezza, ma chi non vorrà farlo precipiterà nell'abisso scuro dell'eterna disperazione. Sposa cara, di pure che c'è un tempo per ogni cosa e bisogna saperlo cogliere. Pensa al seminatore se semina può avere il raccolto, ma, se in tempo di semina non vuole farlo, che speranza ha di raccogliere? Nessuno faccia passare in vano questo tempo di grazia. Il pensiero preminente resti per tutti la salvezza dell'anima, la salvezza della propria anima e di quell'altrui. amore. Questo è il momento del massimo impegno per ogni uomo. La mia croce è vessillo santo di salvezza per ogni uomo. Conosca il mondo il mio messaggio. Resta, felice, stretta al mio cuore e godi nelle delizie ed amore di questo nuovo giorno. Ti amo. Bi amo. Gesù